Dai, la mia testa! Che volo! A tutto gas! Oh sì! Dove li mando i fiori? Ne ho tanti altri come quello! Non dovrei farlo, ma... mi piace! Che cosa è successo? Sono svenuta! No, non è giusto! Tutto ciò è molto avventato! Sento profumo di vittoria! Adios, mio amico! Guarda mamma, senza mani! È stata una bellissima sensazione! Oh sì! Ha fatto più male a te che a me! Bel tentativo! Oh, la mia testa! Mai mettersi contro Pasadino, posso? L'ho detto che era una corsa per ragazze grandi!